Oscillano le fronde. Il cielo invoca la luna. Un desiderio vivo spira dall'ombra costellata. L'aria gioca sul prato. Quale presenza s'aggira? Un respiro sensibile fra gli alberi è passato. Una vaga essenza esplosa volge intorno ai capelli carezzevole. Nel portico una musa riposa. Ah, questa oscura gioia t'è dovuta. Il segreto ti fa più viva. Il vento desto bel rovo sei. Sei tu, venuta sull'erba in questo lucido fermento. Hai varcato la siepe d'avvenire. Sei penetrata qui, dove la lucciola vola rapida a accendersi e sparire. Sfiora i bersò e lascia intatta la tenebra.